Con l'autorità conferitami dal governo mondiale dichiaro la tua vita al termine! Re dei pirati, dov'è il tuo tesoro? Dicci dove l'hai nascosto! Volete sapere dove è il mio tesoro? Ve lo dirò. Ricchezza Fama Fodere! Ho avuto tutto ciò che il mondo ha da offrire. Liberatevi! Prendete la via del mare! Il mio tesoro è vostro, se volete.